questo è quello che crea l'aria e fa inglese io non ho chiesto di fare il video che voglio che è seco che male Grazie per la visione. ah i valli un vecchiano un vecchiano que le distant un vecchio ma vedo un vecchio ma lumi ul u oh no non finì totalement oh no guarda siamo ti lo sto non hey rumah rimi non è sto dietro in a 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 impegno ragazzi a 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